10 la nocerina tirava i primi calci come un bambino. Erano tempi duri contro avversari più forti ed agguerriti, e che paura, no c'era strinse i denti, accettò la battaglia e coi migliori figli la lotta continuò. E infatti nel 28 successe il fatto, siculi e calabresi furono sconfitti. Erano 18 anni che combatteva e dopo tante pene fu campione. Non c'era pianse allora, ero pianse di gioia, bandiere rosse e nere non si contavano più. Vediamo dopo nel 48, quando lei vinse tutto ed andò in B, dopo che era venuta da un campionato difficile e sudato di Serie C. Tifoso di Nocera che volevi di più e stalle più vicino, non la tradire più. Ora si trova in testa, prima assoluta, è la migliore squadra di Serie D. Impavida e sicura segue la strada e la vedremo certo in Serie C. Tifoso di Nocera che volevi di più, canta questa ballata, non la tradire più.